Assaporare l'impermanenza Reverendo Tairyu Kozuki, Tempio Taihoji, Prefettura di Mie In primavera i fiori, in estate il cuculo, in autunno la luna, in inverno la neve, lucente e fredda Questa poesia waka fu scritta da Dogen Zenji, fondatore del Tempio Eiheji Tempio principale della scuola Soto Zen, collocata nella prefettura di Fukui I fiori sbocciano in primavera e i cuculi cantano in estate La luna splende nel cielo autunnale e la neve cade in inverno, portando il freddo Il contenuto della poesia sembra riguardare solo fatti ovvi Quando mi sono imbattuto in questa poesia per la prima volta da bambino Ho pensato, persino io so questa cosa che sono vietà Tuttavia, leggendo di nuovo la poesia dopo qualche anno Sono stato in grado di comprendere la profondità del messaggio che contiene Abbracciare i fatti ovvi per come sono e assaporarli profondamente Fui toccato da quell'atto La parola impermanenza è formata dal prefisso negativo im e dalla parola permanenza Esprime il principio che non vi è nulla che non cambi Tendiamo a credere di saperlo e di comprenderlo come un mero dato di fatto D'altra parte, le persone si sono fissate nel desiderio che le circostanze attuali continuino senza fine Anche tra le cose nella poesia sopraccitata non ve ne è una sola che sia eterna Ogni volta che mi imbatto nella parola impermanenza Provo un senso profondo e indicibile di malinconia, solitudine e precarietà Proprio come le stagioni cambiano o come l'acqua scorre lentamente senza ostacoli Tutte le cose passano senza restare a lungo al loro posto Dobbiamo vivere le nostre vite con la realtà di questa impermanenza bene in mente Grazie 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 Grazie